la macchina cominciava a fare così non ha la frizione e lui ciappa cuoie non è la frizione e io continuavo a fare allora entrava in foro prima seconda poi sei una merda o una pella o magari sei una bella merda sicuramente è nostro? si si è nostro ok chiedimelo a me non al commissario com'è sto pilota? com'è? cosa vuoi che ti dica? imita le macchine in terza adesso in terza in seconda non capisco più il cazzo e via adesso tieni la seconda e via tutto via tutto via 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 terza dai bravo che ci ammazziamo eeeh eeeh in stra due qui comincia la merda qui comincia la merda sinistra due piano più piano che qua scivo vai no vai abbiamo rotto il cambio no ok via No, accelera alla fine, vai, vai, via, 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 ti prego, via, eccetera, eccetera, ragazzi Così è successo? Tutto il giusto Hai rotto qualcosa? No, non hai rotto niente, un po' le palle, però vabbè Scusa, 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 non lo faccio più, scusa, non lo faccio più 5 secondi, quindi se non metti la marcia 5, 4, 3, 3, che cazzo, 2, 1, e via, 6 Vai, certo, non sfanalare, se andiamo di nuovo a finire nelle vigne Ma vai tranquillo, facciamo il disegno No, non sto tranquillo Anche questa destra Eh, si sta, si sta, va bene Ah, ecco, è pieno Dedichiamo una prova a Mariolino Occhio sinistra, 2, meno meno Trofeo delle merende e il 600 per il sorriso E via, ce la facciamo Facciamo anche farcela qua, eh C'è, c'è, c'è Sicuramente Se andiamo a finire in mezzo alle vigne perché sfanali Ti prendo a botte, ma a botte Ti metto alla prova, dai Ok, vai Così ti voglio Eh, appena finito Selvaggia Sì, ma è appena finito Che sai di sudore Sì Che puzzi come un cammello E va così Sì, ti penso Bravo No, raccollo Ma porco Giuda Pensa a non fare la stessa fine No, non penso proprio che io cinza ti voglio bene Lo sai che a cinza ti voglio bene Sì Occhio quello che fai qua, eh Occhio che qua c'è il ghaino Vai nel taglio, vai nel taglio, vai nel taglio Vai nel taglio Tieni la seconda, tieni la seconda Bravo, inversioni adesso Eh sì, fatti Serie di inversioni Qui si è messo il Turini, sembra di essere Vai Sebastian Vai Sebastian Velozze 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 Perché spandare in curva? Perché vogliamo bene poi di... Velozze Sai che in curva hai una mano sola sul volante Velozze E sai quanto è pericoloso Allora andiamo da soli La facciamo di secondo secondo te? Sì Le balle di Chiorro Sponsorizzarla Pianbello Racing Sponsor minchia che patella Minchia che patella Hai visto che roba Ricordiamo il nostro sponsor Pianbello Qui giochiamo in casa Non far cazzate E' un fatto peggio di noi uno Eh sì Siamo Ci sentiamo anche Siria Che oggi è andata al mare Non sa che cosa fare Ma perciò che bello Io le caramelle qua su Dai lancia le caramelle Tiriamo le caramelle Qua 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 E' finita la prova E' finita la prova E' finita la prova E' finita Allora in questo momento E' la terza prova Stiamo atterrando E' la terza prova Adesso non è ancora notte Come dico sempre io Siamo a metà Secondo me se vuoi fare un videogioco Non è finito un cazzo E' un po' zitto Eh stai zitto anche te Va bene Ma stai zitto io? Sì Va bene ok E' un po' zitto E' un po' zitto E' un po' zitto